L'obiettivo che ha la Regione Veneto è quella sul modello di CAV di far rimanere sul territorio della nostra regione gli utili prodotti dalle autostrade. Quindi vuol dire che chi attraversa un'autostrada veneta, tutto ciò che viene prodotto dagli utili dalle autostrade verrebbe reinvestito in infrastrutture sul territorio. L'autonomia del Veneto cambierebbe non poco anche la nostra rete infrastrutturale ed è proprio in occasione della presentazione del bilancio 2018 di CAV, Concessioni Autostradali Venete, la società fondata nel marzo 2008 dalla Regione e da ANAS, che già opera in questa prospettiva, che l'assessore Elisa De Berti spiega uno dei tanti cambiamenti che il trasferimento di 23 competenze da Stato a Regione porterebbe. Come bilancio regionale, per quanto riguarda gli investimenti infrastrutturali, abbiamo risorse molto contenute. Per il bilancio regionale vorrebbe dire tutt'altra prospettiva, investire nelle infrastrutture sia per l'adeguamento, sia per garantirne la disponibilità, sia per aumentarne la sicurezza, ma anche per nuovi investimenti sarebbe sicuramente tutta un'altra storia. L'esercizio di CAV di un 2018 che ha segnato un aumento sia di traffico che di ricavi si è chiuso con un utile netto di quasi 23 milioni e mezzo di euro. Il traffico ha fatto registrare un aumento di veicoli dell'1,41%, poco le automobili, più 0,81%, decisamente di più i mezzi pesanti, quasi più 4%. Ciò che porterebbe l'autonomia nella gestione autostradale qui è già realtà. A me piace sottolinearlo sempre perché in realtà è un unicum in Italia, una società che non distribuisce dividendi ai soci ma mette gli utili a disposizione del socio Regione Veneto, il quale li utilizza per ulteriori opere infrastrutturali sul territorio del Veneto. Come è andato il 2018? Il 2018 è andato benissimo, chiudiamo con un utile di oltre 23 milioni e 400 mila per la precisione. Gli sguardi quindi anche in questo campo tornano alla trattativa che si sta svolgendo a Roma. È tutto un nodo politico da sciogliere con il Ministero delle Infrastrutture e con il Ministro. È una partita che sta gestendo il Presidente e io sono convinta che alla fine ad un compromesso e ad una condivisione di un progetto si arriverà.